Salve cari amici, buon pomeriggio. Adesso io suonerò una canzone molto bellissima di Billie Eilish, non mi ricordo bene il titolo, ma voi sicuramente ve ne accorgerete quale titolo è. Ma diciamo, andiamo a vedere, non mi ricordo com'è il titolo. Allora, Billie Eilish, dice Bird, non so, allora, questa, Bird of a Father, una cosa, Birds of Father, una cosa del genere, vabbè, ecco qua, non mi ricordavo, poi lo metterò bene il titolo, ecco qua, allora per amici. Sempre qualche errore qua lo fai. Però non l'ho fatto perfettamente, però le note diciamo sono... Adesso ci troviamo. Ottimo, anche se c'è qualche errore. Peccato che non la so cantare, Va bene cari amici, ci ho provato, a volte le canzoni si imparano sempre a orecchio, perché Billie Eilish
una cantante molto potente, colei che ha cantato anche con Charlie XCX, la mia cantante preferita britannica. Beh, questa è la canzone, vuoi mettere il titolo, non mi ricordo bene il titolo, però è una grande cantante. Billie Eilish. E io per imparare una canzone di Billie Eilish, guardate, arrivare a questo livello, anche se non sono nessuno, mi abbassa, non sono nessuno umilmente, ma è già una grande cosa. Potevo continuare il conservatorio, magari mi iscriverò di nuovo. Cioè, io andavo privatamente a studiare a scuola di musica a casa di una signora. Poi magari al conservatorio potrei iscrivermi o a una scuola di musica. Cara Billie Eilish, spero che tu hai ascoltato la mia canzone che ho suonato, cioè la tua canzone, non è la mia canzone, ma è la tua canzone, cara Billie Eilish. Ti faccio i miei complimenti per la tua canzone, Billie Eilish, che io ho suonato. Bene, grazie anche a te, cara Charlie XEX, che ha cantato con Billie Eilish. Bene, cari amici, che dobbiamo fare? Stacchiamo il video e al prossimo video. E viva Charlie XEX e viva Billie Eilish.